Pronta? Cos'è? Nero d'Avola di Feudo Arancio. Ah, grazie. Qui invece abbiamo un matrimonio, un'uva autoctona e un'uva alloctona, cioè Nero d'Avola e Cabernet Sauvignon. Feudo Arancio, Cantadoro. È uno dei produttori più conosciuti da noi, io apprezzo tanto i loro vini. Questi vendono anche a prezzi buoni. Sì, hanno un buon rapporto qualità-prezzo. Ma molto interessante come blend, perché si sente per me fortemente la presenza del Cabernet Sauvignon, magari più del Nero d'Avola. Te ne accorgi dall'erbaceo? Ma più il gusto della frutta mi fa pensare di altri Cabernet che conosco dalla California.